No! Sono... Sono un'ambula. Mi capisci? Devo svegliarmi! Lasciami! Ti ho chiesto se mi capisci. Lasciami! Claubi tu das, Marty? Ehi, ti spritzis. Sono un'ambula. Tutti mal di auguri. Devo svegliarmi lentamente. Per favore, no! Drogata! No! Lasciami! Ferba! Smeetia! Per favore, ridotta! Dochtetien, ist sie, oder? Ist überhaupt nichts. Lassen wir sie dort. Komm, hau'n wir ab. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.